la canna e la quercia disse la quercia ad una canna un giorno infelice nel mondo è il tuo destino non ti si posa addosso un uccellino né un soffio d'aria ti svolazza intorno che tu non abbia da abbassar la testa guarda me che gigante a un monte uguale non solo innalzo contro il sol la cresta ma sfido il temporale per te sembra tempesta ogni sospiro un sospiro a me sembra ogni tempesta pazienza ancor se concedesse il cielo che voi nasceste all'ombra mia sicura ma vuole la natura farvi nascere di solito alla riva delle paludi in mezzo ai venti e al gelo la tua pietà capisco che deriva da buon cuore rispose a lei la canna il vento che mi affanna mi può piegar non farmi troppo male ciò che non sempre anche alle querce arriva tu sei forte ma chi fino a dimani può garantirti il legno della schiena e detto questo appena il più forte scoppiò degli uragani come il polo non soffia mai l'uguale la molle canna piegasi e resiste la quercia anche ai più forti colpi del vento per un po ma infine sradica il vento il tronco che mandava le foglie al ciel vicine e le barbe nel regno immo dei morti fine della favola la canna e la quercia fine del libro primo questa registrazione è di dominio pubblico grazie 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 grazie